Io ho una gemella siamese e ci hanno detto che siamo indivisibili e dovremmo passare tutta la vita insieme. Io ho il fegato e un rene, bocca e stomaco sono in comune, il cervello è equamente ripartito. Lei è quella che guarda le nuvole e ci vede bambini alati e cavalli colorati, è quella che scrive le poesie. Sta invecchiando più velocemente di me, lei è quella che possiede il cuore. So che un giorno se ne andrà per prima e a me resterà qualche momento ancora per capire come si muore.